d'inverno anche qua in Sardegna, finalmente direi, perché quel caldo ormai era diventato pesante. E oggi dove vi portiamo? Oggi vi portiamo a visitare le spiagge di Chia, quindi le vedremo un po' tutte. Inizieremo dall'isola di Sugordolino, andremo a visitare Sugiudeo, vi porterò a vedere Cala del Morto, non tutti la conoscete ma vi farò vedere da dove si passa per arrivare in questa bellissima spiaggia. Andremo a visitare Cala Cipolla, Spartivento, insomma le faremo un po' tutte. Seguitemi, a tra un po' ragazzi, ciao ciao. Adesso come prima tappa andremo a visitare l'isola di Sugordolino e si svolta qua a sinistra, cioè purtroppo abbiamo il sole in faccia ragazzi, purtroppo non è stato possibile farvi vedere l'isola di Sugordolino perché la strada era interrotta, però dalle nostre immagini vecchie ve lo facciamo vedere lo stesso. Questa è la spiaggia Sugortu, il porto. Essendo ancora presto i colori non si vedono ancora, ma vi garantisco che l'acqua è veramente uno splendore. Ora saliamo verso la torre e vi facciamo vedere la vista spettacolare da là sopra. Comunque da qui godiamo di una vista spettacolare, diciamo che da qui vediamo tutte le tappe che faremo oggi, quindi spiaggia Sagolonia, spiaggia di Montecogoni, poi c'è Cala del Morto là in fondo, spiaggia di Campanadune e spiaggia di Sugiudeo, e là in fondo come vedete c'è il faro di Spartivento e Cala Cipolla. Oggi le vedremo tutte assieme. Ok ragazzi, adesso proseguiamo verso la torre. Adesso vi facciamo vedere un po' di immagini col drone. Nel mentre mi dirigo verso la spiaggia Sagolonia.
Che pace, cosa ne pensate? Là in fondo abbiamo la spiaggia di Montecogoni e adesso vi faremo vedere col drone. Adesso andremo a visitare la spiaggia di Campana Dune. Seguitemi. Siamo arrivati alla spiaggia di Campana Dune. Passo da qua. Però prima di andare a visitare la spiaggia di Campana Dune, dove si svolta qua a destra, vi volevo far vedere Cala del Morto. Se volete visitare questa bellissima spiaggia, al posto di girare qua sulla destra, dovete proseguire qua in questo sentierino, fare queste scalette e andare dritti. Questo piccolo sentiero vi porterà a Cala del Morto. Non tutti la conoscono e adesso ve la faremo vedere. Spero che Cala del Morto vi sia piaciuta e adesso ci dirigiamo verso la spiaggia di Campana Dune e vi faremo vedere quest'altra spiaggia. Usciamo dal sentiero che ci ha portato a Cala del Morto e svoltiamo a sinistra per andare a visitare Campana Dune.
Anche questa spiaggia completamente deserta. E in fondo, come vedete, la torre di Chia. Mettiamo in moto il nostro Alessandrone e vi faremo vedere Campana Dune. E ora ragazzi ci dirigiamo verso la spiaggia di Chia su Giudeu. Siamo arrivati a Chia su Giudeu, andremo davanti all'isolotto, vi faremo vedere alcune immagini col drone, con la GoPro, speriamo che vi piacciono. Adesso iniziamo la passerella che ci porta direttamente in spiaggia. Ragazzi, con l'isolotto alle spalle lasciamo anche questa bellissima spiaggia e ci dirigiamo verso Cala Cipolla e il faro di Spartivento.
anche la cipolla alle spalle. Adesso non ci resta che andare verso il faro di Spartivento. Vi faremo vedere il sentiero, come ci si arriva e la sua bellezza. A tra un po'. Ragazzi, vi ricordo comunque di salire a piedi, perché comunque qua c'è un cancello e l'accesso è solo pedonale. Siamo quasi arrivati. Ragazzi, spero che anche il faro vi sia piaciuto. Siamo al termine di questo video. Non dimenticate di mettere un like, di condividere e di iscrivervi al canale Destination Sardegna. Ciao belli, alla prossima!